agli assalti del male. A te la gloria e il regno, la potenza e l'onore, nei secoli dei secoli. Amo, Signore, mia forza, Signore, mia roccia, mia fortezza, mio liberatore. Mio Dio, mia rupe in cui trovo riparo, mio scudo e baluardo, mia potente salvezza. Poco il Signore degno di lode, e sarò salvato dai miei nemici. Mi circondavano flutti di morte, mi travolgevano torrenti impetuosi, già si volgevano i lacci degli inferi, già mi stringevano agguati mortali. Nel mio affanno invocai il Signore, nell'angoscia gridai al mio Dio. Il tuo tempio ascoltò la mia voce, orecchio pervenne il mio grido. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Era nel principio e ora è sempre, secoli dei secoli. Ti amo, Signore, mia forza. Il Signore mi ha liberato perché mi vuol bene. Terra tremò e si scosse, vacillarono le fondamenta dei monti, scossero perché egli era sdegnato. Dalle sue narici saliva fumo, dalle sua bocca un fumo divorante. Da lui svizzarono carboni ardenti. Abbassò i cieli e discese, osca caligine sotto i suoi piedi. Cavalcava un cherubino e volava, si girava sulle ali del vento. Si avvolgeva di tenebre come di velo, acque oscure e dense nubi lo coprivano. Davanti al suo fulgore si dissipavano le nubi, con grandine e carboni ardenti. Signore tuonò dal cielo, Altissimo fece udire la sua voce, andine e carboni ardenti. Cagliò saette e li disperse, fulminò con folgori e li sconfisse. Allora apparve il fondo del mare, si aprirono le fondamenta del mondo, la tua minaccia, Signore, per lo spirare del tuo furore. Tese la mano dall'alto e mi prese, mi sollevò dalle grandi acque. Però da nemici potenti, da coloro che mi odiavano, erano di me più forti. Mi assalirono nel giorno di sventura, ma il Signore fu mio sostegno. Mi portò al largo, mi liberò perché mi vuol bene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore mi ha liberato perché mi vuol bene. Signore, Tu sei la luce alla mia lampada, Tu rischiari le mie tenebre. Signore mi tratta secondo la mia giustizia, paga secondo l'innocenza delle mie mani, e ho custodito le vie del Signore, non ho abbandonato empiamente il mio Dio. I Suoi giudizi mi stanno tutti davanti, non ho respinto da me la sua legge, ma integro sono stato con lui,
e mi sono guardato dalla colpa. Il Signore mi rende secondo la mia giustizia, secondo l'innocenza delle mie mani davanti ai Suoi occhi. O l'uomo buono, tu sei buono. Con l'uomo integro tu sei integro, con l'uomo puro tu sei puro, con il perverso tu sei astuto. Perché tu salvi il popolo degli umili, ma abbassi gli occhi dei superbi. Signore, sei luce alla mia lampada, il mio Dio rischiara le mie tenebre. Con te mi lancerò contro le schiere, con il mio Dio scavalcherò le mura. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Signore, tu sei luce alla mia lampada, tu rischiari le mie tenebre. Tutti erano ammirati delle parole di grazia che uscivano dalla bocca di Cristo. Dal libro del Siracide. La sapienza loda se stessa, si vanta in mezzo al suo popolo. Nell'assemblea dell'Altissimo apre la bocca, si glorifica davanti alla sua potenza. Io sono uscita dalla bocca dell'Altissimo e ho ricoperto come nube la terra. Ho posto la mia dimora lassù, il mio trono era su una colonna di nubi. Il giro del cielo da sola ho percorso, ho passeggiato nelle profondità degli abissi. Sulle onde del mare e su tutta la terra, su ogni popolo e nazione ho preso dominio. Fra tutti questi cercai un luogo di riposo, in quale possedimento stabilirmi. Allora il Creatore dell'universo mi diede un ordine. Il mio Creatore mi fece piantare la tenda e mi disse: «Fissa la tenda in Giacobbe e prendi in eredità Israele». Prima dei secoli, fin dal principio, egli mi creò. Per tutta l'eternità non verrò meno. Ho officiato nella tenda santa davanti a lui, e così mi sono stabilita in Sion. Nella città amata mi ha fatto abitare, in Gerusalemme è il mio potere. Ho posto le radici in mezzo a un popolo glorioso, nella porzione del Signore, sua eredità. Sono cresciuta come un cedro sul Libano, come un cipresso sui monti dell'Ermon. Sono cresciuta come una palma in Engaddi, come le piante di rose in Gerico, come un ulivo maestoso nella pianura. Sono cresciuta come un platano. Come cinnamomo e balsamo ho diffuso profumo, come mirra scelta ho sparso buon odore, come galbano, onice e storace, come nuvola di incenso nella tenda. Come un terebinto ho esteso i rami, e i miei rami sono rami di maestà e di bellezza. Io come una vite ho prodotto germogli graziosi, e i miei fiori frutti di gloria e ricchezza. Avvicinatevi a me, voi che mi desiderate, e saziatevi dei miei prodotti, poiché il ricordo di me è più dolce del miele, il possedermi è più dolce del favo di miele. Quanti si nutrono di me avranno ancora fame, e quanti bevono di me avranno ancora sete. Chi mi obbedisce non si vergognerà, chi compie le mie opere non peccherà. Tutto questo è il libro dell'alleanza del Dio Altissimo, la legge che ci ha imposto Mosè, l'eredità delle assemblee di Giacobbe.
Io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Io la sapienza esisto fin dal principio, per tutta l'eternità non verrò meno. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Dal Trattato contro le eresie di Sant'Irineo Vescovo. Nessuno può conoscere il Padre senza il Verbo di Dio, cioè senza la rivelazione del Figlio. Né alcuno può conoscere il Figlio senza la benevolenza del Padre. Il Figlio poi porta a compimento la benevolenza del Padre. Infatti il Padre manda mentre il Figlio è mandato e viene. Il Verbo conoscere il Padre, per quanto invisibile e indefinibile per noi, e anche se inesprimibile, viene da Lui espresso. A sua volta poi solo il Padre conosce il suo Verbo. Questa mutua relazione fra le persone divine ci è stata rivelata dal Signore. Il Figlio con la sua manifestazione ci dà la conoscenza del Padre. Infatti la conoscenza del Padre viene dalla manifestazione del Figlio. Tutto viene manifesto per mezzo del Verbo. Ora il Padre ha rivelato il Figlio allo scopo di rendersi manifesto a tutti per mezzo di Lui e di raccogliere nella santità, nell'incorruttibilità e nel refrigerio eterno coloro che credono in Lui. Credere a Lui poi è fare la sua volontà. Il Verbo per la sua stessa natura rivela Dio creatore per mezzo del mondo, il Signore creatore del mondo per mezzo della creatura, l'artefice che l'ha plasmata e per mezzo della sua condizione di Figlio rivela quel Padre che ha generato il Figlio. Certo, tutti discutono allo stesso modo queste verità, ma non tutti vi credono allo stesso modo. Così il Verbo predicava se stesso il Padre per mezzo della legge e dei profeti e tutto il popolo ha sentito allo stesso modo, ma non tutti hanno creduto allo stesso modo. Il Padre era manifestato per mezzo dello stesso Verbo reso visibile e palpabile, quantunque non tutti vi credessero allo stesso modo, ma tutti videro il Padre nel Figlio. Infatti il Padre è la realtà invisibile del Figlio, come il Figlio è la realtà visibile del Padre. Il Figlio poi, mettendosi al servizio del Padre, porta a compimento ogni cosa dal principio alla fine e senza di lui nessuno può conoscere Dio. Conoscere il Figlio è conoscere il Padre. La conoscenza del Figlio viene a noi dal rivelarsi del Padre attraverso il Figlio. Per questo il Signore diceva: nessuno conosce il Figlio se non il Padre, e nessuno conosce il Padre se non il Figlio e colui al quale il Figlio lo voglia rivelare. Lo voglia rivelare, infatti, non fu detto soltanto per il futuro, ma come se il Verbo abbia cominciato a rivelare il Padre quando nacque da Maria, ma vale in genere per tutti i tempi. Infatti, fin da principio il Figlio, vicino alla creatura da lui plasmata, rivela a tutti il Padre, a chi vuole, quanto vuole, quando vuole e come vuole il Padre. La nostra fede è questa: in tutto e per tutto non c'è che un solo Dio Padre, un solo Verbo, un solo Spirito e una sola salvezza per tutti quelli che credono nel Dio uno e trino. Dio nessuno lo ha mai visto, il Figlio unigenito che nel seno del Padre lo ha rivelato. Nessuno conosce il Padre se non il Figlio, e a colui qual il Figlio. Figlio unigenito che nel seno del Padre lo ha rivelato.
Alla tua luce, Signore, vediamo la luce. Nel cuore dell'empio parla il peccato. Davanti ai suoi occhi non c'è timor di Dio, poiché egli si illude con se stesso nel ricercare la sua colpa e detestarla. Inique e fallaci sono le sue parole. Rifiuta di capire e di compiere il bene. Si ostina su vie non buone, via da sé non respinge il male. Signore, la tua grazia è nel cielo, la tua fedeltà fino alle nubi. La tua giustizia è come i monti più alti, il tuo giudizio come il grande abisso. Uomini e bestie, tu salvi, Signore. Quanto è preziosa la tua grazia, o Dio, si rifugiano gli uomini all'ombra delle tue ali, si saziano dell'abbondanza della tua casa, e li disseti al torrente delle tue delizie. E in te la sorgente della vita, alla tua luce vediamo la luce. Concedi la tua grazia a chi ti conosce, la tua giustizia ai retti di cuore. Non mi raggiunga il piede dei superbi, non mi disperda la mano degli empi. Ecco, sono caduti i malfattori, abbattuti non possono rialzarsi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre. E i secoli dei secoli. Amen. Alla tua luce, Signore, vediamo la luce. Sei grande, Signore, mirabile nella tua potenza, invincibile. Lodate il mio Dio con i timpani, cantate al Signore con cembali, elevate a Lui l'accordo del salmo e della lode. Esaltate, invocate il suo nome. Poiché il Signore è il Dio che stronca le guerre. Innalzerò al mio Dio un canto nuovo. Signore, grande sei tu e glorioso, mirabile nella tua potenza e invincibile. Ti sia sottomessa ogni tua creatura. Perché tu dicesti e tutte le cose furono fatte. Mandasti il tuo spirito e furono costruite, e nessuno può resistere alla tua voce. Monti sulle loro basi, insieme con le acque sussulteranno, davanti a te le rocce si struggeranno come cera. Ma a coloro che hanno il tuo timore, tu sarai sempre propizio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre. Secoli dei secoli. Amen. E grande, Signore, mirabile nella potenza, invincibile. Acclamate Dio con voci di gioia. Applaudite popoli tutti, acclamate Dio con voci di gioia. Perché terribile è il Signore l'Altissimo. Re grande su tutta la terra. Egli ci ha soggettati i popoli, ha messo le nazioni sotto i nostri piedi. La nostra eredità ha scelto per noi, vanto di Giacobbe suo prediletto. Dio tra le acclamazioni, il
Cantate inni a Dio, cantate inni, cantate inni al nostro Re, cantate inni. Perché Dio è Re di tutta la terra, cantate inni con arte. Dio regna sui popoli, Dio siede sul suo trono santo. I capi dei popoli si sono raccolti con il popolo del Dio di Abramo. Perché di Dio sono i potenti della terra, Egli è l'Altissimo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Acclamate Dio con voci di gioia. Non fare a nessuno ciò che non piace a te. Dai il tuo pane a chi ha fame e fa parte dei tuoi vestiti agli ignudi. Chiedi il parere ad ogni persona che sia saggia e non disprezzare nessun buon consiglio. In ogni circostanza benedici il Signore e domanda che ti sia guida nelle tue vie e che i tuoi sentieri e i tuoi desideri giungano a buon fine. Verso la tua parola guida il mio cuore. Verso la tua parola guida il mio cuore. Fammi vivere nella tua via. Guida il mio cuore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Verso la tua parola guida il mio cuore. Dimostraci, o Dio, la tua misericordia e ricorda il tuo patto santo. Benedetto è il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo. Come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti di un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici. I servi
santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, e rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dimostraci, o Dio, la tua misericordia e ricorda il tuo patto santo. Ringraziamo il Cristo Redentore che si compiace di chiamare fratelli coloro che ha santificato con il suo Spirito, e invochiamo. Conferma nella fede i tuoi fratelli, o Signore. Benedici questo giorno che iniziamo nel ricordo della tua risurrezione, fa che sia pieno di opere sante al servizio del tuo amore. Conferma nella fede che disponi i nostri giorni ad un fine di salvezza e di gioia, rinnova oggi il nostro essere e il nostro operare a lode della tua gloria. Conferma nella fede i tuoi fratelli, o Signore. Insegnaci a riconoscerti in tutti gli uomini e donne, e soprattutto nei poveri e sofferenti. Conferma nella fede i tuoi fratelli, o Signore. Donaci di vivere in pace con tutti e di non rendere a nessuno male per male. Conferma nella fede i tuoi fratelli, o Signore. E ora, animati dallo Spirito del Signore, possiamo dire: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, nostra salvezza, che ci hai fatto figli della luce, guidaci nel nostro cammino, perché diventiamo operatori di verità e testimoni del tuo Vangelo. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore.